Granatieri, noi siamo granatieri, al primo daremo la gloria e l'onor. A ieri non siamo, anziosi a domani, la fermezza non giuriamo, un lucido valore, passione d'amor. Al reggimento nostro daremo tutto il fuoco, e non ventimo, ma anche il valore. Nel primo saremo gloriosi al settore, siamo granatieri, noi siamo granatieri, per la patria di Alamà, sempre noi vogliamo servire, nel cuore la vittoria dei padri che a noi l'esempio sarà. Nel primo i forti granatieri, superbi di valore, adesso inageremo tutto il nostro cuore, per la patria di Alamà, sempre avanti granatieri, gloria, gloria, granatieri! Per l'Antonino, pip pip! Urrà! Pip pip! Urrà! Pip pip! Urrà! Urrà! Urrà!